Musica E bella città per i miei benvenuti in questo video Come sempre sono TechNovid e ragazzi siamo tornati con un nuovissimo video Però questo ragazzi è un video speciale Perché come avrete già letto dal titolo Questo ragazzi è il mio rewind personale Ovvero il mio rewind del 2018 Perché come sapete ragazzi Il 2018 oggi volge al termine E soprattutto è stato l'anno più importante Per la mia carriera di Youtube Perché è proprio ragazzi in quest'anno che ho realizzato Il sogno di far diventare la mia passione che ho da anni Il mio lavoro Perciò io ci tenevo davvero a rivivere insieme a voi Quello che è stato il mio canale nel 2018 Soprattutto i momenti più belli che ci sono stati Ringrazio soprattutto coloro che c'erano Coloro che ci sono tuttora E soprattutto coloro che verranno Mi raccomando scrivetemi qui sotto Qual è il vostro video preferito in assoluto sul mio canale Soprattutto da quanto tempo mi state seguendo Si vede che sono un po' emozionato Però davvero rimontando questo video Ho visto passo passo la crescita del mio canale E raga è qualcosa di Cioè io sono davvero orgoglioso E sono davvero contento di avervi al mio fianco Detto ciò ragazzi Gustiamoci insieme il mio rewind Buona visione Colleghi miei vi do il benvenuto Attorno a questo tavolo Perché insieme andremo a parlare di una questione molto delicata Dobbiamo assolutamente portare il nuovo contenuto di Rainbow Six Nella community italiana Deve essere un contenuto nuovo e creativo Della Hai per caso Diciamo delle idee? Stupiscimi I minigiochi? Li faccio già i minigiochi Della Tu Andre però bene i minigiochi Li faccio già master i minigiochi io Io li faccio già master Master ti sembra che c'è la faccia di uno che scherza eh master Bravo baciami i piedi Bacia il piede master Oh vive da me Johnny Johnny sei rimasto solo tu O mi dai qualcosa di buono O qua finisce male Johnny Johnny qua finisce male Johnny Johnny non mi devi fare nervosi Se portassimo i meatbusters Ho l'ansia ragazzi Non è spaventato Aiuto Allora Signore Oddio Io vado sotto Io vado sotto Raga Andate solo voi Raga qualcuno è passato davanti a te Quando qualcuno gli passa avanti Non è vero Non gli sta ridendo un po' troppo per i miei gusti No no l'avemmo già trovato Raga gli stai passando davanti Non è che ci sta qualche nascondiglio strano A me lui si è preparato dei glitch Sicuro Oh ma anche questo mi ha visto E' ciecato che bello Mi ero sbaventato che mi avesse visto Dove sta? Ragazzi state passando davanti Non so chi era Si è rimesso indietro Si è rimesso indietro Aiuto mi ha visto E' il contropiede E' il contropiede E' il contropiede No Mamma mia ma questo ragazzi è storto E' stortissimo My goal Goal 2 Così magari se sei anche curioso di vedere il tatuaggio Si potrà vedere Eh si sono curioso Delfino curioso Ma te diciamo come prestazioni come sei? Allora dipende dalla situazione Dalla confidenza che hai Potrei essere un po' di tutto Grande è una Ferrari E' qua e qua Granata assorbente Con una granata dentro Oh raga Oh non mi vede raga E li sto dietro Non mi vede raga Sta strisciando questo Troppo bello Oh drago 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 Vieni con me Vieni con me Drago ti prego Agli angoli raga Abdu all'angolo devi stare Eccolo eccolo Aspetta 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 Che sta No sta a vedere che ci ha visto No no non ci ha visto Tipo Eccolo eccolo Mamma mia ragazzi Guardalo E' scesito Eccolo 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 Sto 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 No bravo Uno si Ok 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 a quello vedi che l'ho messo a terra Fallo rianimare Esatto Aspettiamo che lo rianimare Lo stai rianimando Troppo bello Oh ma non sei accorto Mamma mia raga Spaccaglielo al bosolo Spaccaglielo al bosolo Spaccaglielo al bosolo Spaccaglielo al bosolo Aspetta Aspetta Eh ho visto Eccolo eccolo Ah ce l'ho accanto Andiamo su di lui Eccolo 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 Oh si è buttato sull'albero Vai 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 La gang non si infama Nonneggia la gang non si infama Vai vai Oh è qua è qua È qua Guarda come scappa Vieni qua Vieni qua vieni qua bello Vieni qua Guardalo Vieni qua ragazzi Vieni qua Vieni qua Come le mosche sulla cacca Come le mosche sulla cacca Fermatelo Io gli faccio il giro Oh ce n'è un'altra qua Aiuto ce n'è un'altra che spara Oh ce n'è uno qua raga Oh venite a picconarlo Oh c'è questo Vai picconatelo Mamma mia Crepa schifoso Crepa la gang non si infama Via Quanto Ma siamo dei pazzi raga L'ultimo L'ultimo Dov'è? Eccolo Mannaggia sto skark Che lo devo ricaricare Eh capito zio Fatelo tu Perché a me ormai sto skark Si doveva ricaricare Mi sono scordato di ricaricarlo Abbiamo vinto Perciò Faccio il ballo Te che voglio Su youtube ball Vai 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 Oh devi fare la L Devi fare la L Sulla fronte come Io vado su Da qua raga Da qua Andate prima voi Andate prima voi che io non voglio No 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 Prima golden Vai golden Stupiscimi No golden Non devi saltare Certo che devo saltare Ah si bella Oh No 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 raga guardate cosa avevano messo qui sti schifosi No No vabbè raga ma io l'ho saltata Stai attento alle porte Eh lo so stai attento alle porte Vai tranquillo che sono un bomber io qui Ma che è il labirinto L'ascensore Aspetta aspetta Oh no E' tutta alle porte Tranquillo che sono un bomber io qui Aspetta aspetta Oh no Adesso voi siete miei amici Amici Signor amici Papà ho trovato dei nuovi amici Che voglio Mi l'ho lasciato sempre Senti ma tu chi sei Mi vuoi dire il tuo nome Visto che siamo amici Papà Le medicine le prendo dopo Dopo Ma senti Come vi chiami Pier Piercomodino Chiamami sono Pier Così è più facile Dato che sei un po' stupido Il mio è come il vino Devi invecchiare Capito Io per renderizzare un video da 1080p 60 frame al secondo Due ore e mezza Sperando che non crashi Fagli vedere il pezzo forte Quale è? Mamma mia il Transformers è vero Sono io questo Minchino te o mio signore Minchino te o mio signore Minchino Non ci credo Guardate che spazio raga Bellissimo Guardate Thanos Eccolo Thanos Non posso ballare con Thanos Inchiniamoci a Thanos Bellissimo Ragazzi Adesso è arrivato il momento Di vedere insieme Questa bestia Accesa E tutte le luci E l'aura che può fare Perché è un'aura potentissima Luci spente Tra 3 2 1 Via Guarda qua Che ci stanno aiutando Questa si deve immortalare No Bello Non ci credo Ci stanno aiutando Oh vai Mamma mia Regà Di video Ed eccoci qua ragazzi Dentro All'evento Aspettate che uso I sturacessi Vai te che è tuo Sturacessalo Aspetta che devo fare Sturacessalo Sulle scale Sulle scale Eh sto facendo Sto facendo Guarda qua Guarda qua Se tieni premuto Se tieni premuto RT Sull'altra Sull'altra Se tieni premuto RT Puoi mirare Laga mi sacrifico per la patria Faccio vedere cosa cosa fa Cosa fai No Jack Ma non ci arrivi Jack Ma cosa fai Jack No Jack Bella Jack Bravo Jack Bravo Jack Ed è ancora vivo Attento Jack Altri lì Altri lì Non mi prenderete mai Vivo Stanno là Vai vai Jack Astro spostati Speriamo Oh vai Vai Jack Sto spingendo Vai vai Spingi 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 Jack Spingi Sta zorba Spingi Spingi Sta zorba Vai Vai Tec vedi che ti puoi curare Ti puoi curare Socorrendo Tec Ok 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 Dieci No Oh Siamo qui Regà Regà Ce l'abbiamo fatta Siamo su Siamo su Regà Siamo su Siamo su No Ragazzi Ce l'abbiamo fatta Sono veramente Euforico Riccardo Ti va se usciamo insieme Ecco così Almeno Riccardo Forse ci arriva Io ho una relazione Cioè Eh Io sono contento adesso Con Con la mia fidanzata Cioè Non Ma poi Non ho capito Cosa è sta roba Cioè A me Mi sa benissimo Ci usciamo Anzi Cioè Nessun problema Cioè Poi al massimo Ci scappa Un bacio Fine Cioè Un bacetto Non è peccato Ma appunto Cioè Non è un tradimento Cioè Se ci diamo Un bacetto Su questo Ti ho ragione Su questo ti ho ragione Ma hai detto niente Really nigga Ha levato Ma No Corica è qua È qua rega Aiuto Apri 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 No La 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 Omae Omae wa Mou shindeiru Sali muoviti Vai Vai Sparateli Oh Ce n'è uno qui Aspetta che lo investo Amori Regalo Ho investito 3 2 1 Go Se faccio questa Muori Quinta al video 3 2 1 Vai Via Aiuto Eeeh Attenzione Tech vince tutto No non ce l'ho più Rega Chi vincerà tra me Brio E vince Tech E vince Tech E il finale se lo fa Tech No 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 Fai schifo Fai schifo Sei Vai Brio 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 è tuo Brio No Jack Ciao Addio Addio Amici Addio Amici Addio Oh c'è Sir che mi guarda male Però non mi truffi eh No fra Oh ma c'è sto tia che è qui dietro Guarda che brutto come la fame Tia Oh Oh ma tu sei un truffatore Ridami le mie cose Brio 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 Mi sta che sta inseguendo me No No stavo scherzando No si No si Aiuto Eh lo so L'ho visto L'ho visto No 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 Senza le pile Col joystick della 360 Senza pile Sta venendo la pelle d'oca Regà No regà Ve la devo far vedere Guardate guardate Regà c'ho la pelle d'oca Ma che c***o stai facendo Ma te l'avamo anche chiesto se ti dava fastidio Quindi Cosa c***o Oh ti faccio fare un grammo Ah Frasi vedono i bocchi E rieccoci qua ragazzi Vi auguro ancora una volta Buon anno E soprattutto Ci vediamo al prossimo video Bella playerini Ciao Ciao